Che succede? Il nulla raga! Sopra, sopra, sopra si sta formando una parete! La frattura è pure, c'è un trattura di frattura! Una frattura sono la frattura raga, mi sta risucchiando! Ma è l'uncello di fuego! Ello non ci credo, è l'uncello di fuego! Lo sapevo, sono un illuminato! È l'uncello di fuego!